Saprete probabilmente che Duke, il Duca, è un sopranome. Il suo vero nome è Edward Kennedy Ellington. Duca, incominciarono a chiamarlo da ragazzo per il suo modo di vestire raffinato, la sua ricercatezza nel parlare, e col passare degli anni il sopranome è diventato sempre più appropriato. Egli è l'aristocratico del jazz. Il Duca di Harlem, il quale ha assegnato alla sua orchestra il foglio paga più alto del mondo, frequenta gli alberghi europei più chic e ha tra i suoi amici un Duca autentico, Eduardo di Windsor. Do resto avrete notato la sua eleganza nel muoversi sulla scena, da grande attore, da maestro di cerimonie di gran classe. Forse può sembrare perfino un po' snob questa sua maniera di scherzare sulla sua musica, come se non la prendesse veramente sul serio, come quando presenta... Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.